Easy Go Cos'ha che io non ho? Lascialo stare Dai, vediamo che sai fare Marcus, non difenderti, hai capito? Non fare niente Dai, che aspetti colpiscimi Vuoi essere un uomo? Dimostramelo! Smettila Là il problema, sei forse una fighetta Smettila, Leo! Basta Troppa paura per reagire, brutta puttanella! Oh, giusto, scusa, mi dimenticavo, non sei una persona, sei solo un pottuto pezzo di plastica! Oh, Leo, lascia lontare! Ti distruggerò e resteremo solo io Leo Oh, mio Dio Leo Il mio bambino Karl, io Ti distruggeranno, Marcus Devi andare Vattene via! Vattene! Ora! Via! Marcus! Fermo dove sei! Vattene! Vattene! Grazie a tutti